sul nero. Non eri tu colui padre, quello sdraiato per terra a riscaldare il mosaico colorato di marmo, dove meditavi i sogni di altri mondi. Eri irrigidito, eri con gli occhi chiusi, in panni così azzurri, un azzurro chiaro, continuava a sbiancarsi, come il cielo attraverso cui senza bocca parlavi. Non capivamo noi, piccole briciole di verità che siamo, non sapevamo che tu dormivi un sonno diverso, come un ventriloquo abbandonato. Hai staccato le mani dal petto, liane volanti diventate. Con un salto ti sei messo sui piedi, proferendo alto e chiaro: pronto, sono pronto. Ma prima hai fatto qualcosa pieno di mistero. Hai aperto gli occhi con un solo battito di ciglia spalancato. È un nero, tanto nero, lucente colore rovistato sul fondale degli abissi da cui ti innalzavi. Quel catrame iniziò a versarsi sopra pavimento e pareti. Sotto le porte scappò fuori me, tutto il resto della stirpe, il magnifico nero avvolge fino alla sazietà, fino al miracolo. Guardo meglio, mi vedo brillantezza. L'inchiostro partito dai tuoi occhi senza bianco in essi, solo nerezza, solo tenebra. Solo il mondo dell'aldilà, m'accaparra, scordando del tutto qualsiasi cosa imparata. I fiori intorno cominciano a cantare, i colori a scrivere sugli angeli, le case a rimpicciolirsi, di modo che al loro posto s'alzino enormi stelle, con finestre, con camino e forni d'argilla, tanti forni, ma nessuna porta, neanche una, e un tavolo in un angolo, dove poterti scrivere tutto quello che tu mi detti quando vuoi, quando le fiamme con le quali sgusci tra la gente m'accarezzano e mi fanno rabbrividire. Come la prima volta, quando mi dicesti: questo è il tuo cuore. Non ti spaventare, fa boom boom, perché questo è il suo verso. Il tic-tac dentro allo stetoscopio è quello che sentirai tutta la vita. Lo dovrai ascoltare, è solo tuo. Con lui ti potrai nutrire e nutrire il mondo intero. Ora hai solo qualche annetto ed esso è piccolo come te, ma crescerete insieme e assieme toccherete l'altro, che non sei proprio tu, eppure fa parte di te, l'essere umano con tutte le stelle che ci tremolano nel petto. Quel nero acquoso, dagli occhi del padre, scorre dall'illimitato, avvolge i miei passi nel fuoco, mi regge la mano quando il bosco lo attraverso, mi racconta storie interminabili, tramite le quali piango dalla nostalgia per te. No, non sei morto, sei più vivo del vivo vissuto. Più acceso della luce, sei l'etere dei sogni, sei il pane con il quale scrivo.